Salve a tutti ragazzi, bene brutti e ben iscritti, ben tornati su Giochi a HdSpo Siamo qui per giocare il Pink Slips di Loperty Lewandowski Attaccante del Borussia Dortmund che a fine stagione si andrà a bagno con testo dei tagli Pagato circa una 27k credo Vabbè questa è la squadra con cui affronterò il Pink Slips di Lewandowski Se volete partecipare anche voi al Pink Slips Vi invito a mettere mi piace alla pagina Facebook, trovate il link qui sotto in descrizione E ogni tanto metterò un post dove dico che metto in pali un giocatore Oggi ho messo in pali Lewandowski Nella squadra con Robben, Goetz, Schweinsteiger, Lam, Neuer, Reus Davvero fortissima Quindi se volete partecipare anche voi vi invito a restare sintonizzati su Youtube e sulla pagina Facebook Se questo video arriva superi 30 likes A breve ci sarà un altro Pink Slips Quindi se volete altri Pink Slips spolliciate a questo video A più non posso Ora andiamo ad evitare il nostro avversario Ed ecco quindi dunque è arrivato il nostro avversario CR7 team 84 attacco 80 82 Aspetta, metto questa bianca Tu metti quella gialla, bravo Vediamo che team, che squadra ha sicuramente sarà uno fortissimo Quindi io il primo Pink Slips che faccio lo perdo Perché sono talmente eccesso che lo perdo Porca tua noia, se lo ho messo malissimo Vai Reus, Reus, Reus traversa Lucas, attenzione a Lucas Reus recupera Reus per Robben Robben, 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 Robben E' una parata di Sirigu Cazzo, bella parata di Sirigu Purtroppo Robben non è di destra Quindi, purtroppo Ha fatto un tiro brutto Attenzione a Neymar Fuori gioco di Ronaldo Fuori gioco di Ronaldo Fuori gioco di Ronaldo Fuori gioco, grande Neuer Mamma mia che parata Neuer Doveva essere fuori gioco però, dai No, Schweinsteiger No, Schweinsteiger Grande Neuer E' Vaffanculo, dai, ma che cazzo pari così E' non devi parare così Noier mio, Noier mio Non devi fare ste cose Sì, però dai Che palle Vai Reus, vai Reus Vai Reus, Reus, Reus Pareggio Marco Reus, ha un trentacinquese Dai cazzo che ci possiamo fare Che ci possiamo tenere Lewandowski Dai cazzo Finisce il primo tempo 1-1 Per ora Ancora pareggio Una partita molto equilibrata Diciamo che lui avversario ha tirato molto Ha tirato meglio in porta Però io ho fatto più possesso Più passaggi E... Vabbè, vediamo come finisce questa partita Molto vincente No No, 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 no Grande Neuer Prendila, prendila Bravo, Noier Grandissimo, Noier No, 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 no No, no Sì, Neuer Grandissimo, Noier Meno male che c'è quel super portiere No, no, no No, no, no No, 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 no Finisce quindi I tempi regolamentari Se andrà ai supplementari Si potrà fare i supplementari Da ogni occasione Da entrambi le parti Ma nessuno dei due Riusci a concretizzare meglio Se andrà ai supplementari Vai Reiss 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 Marco Reiss Al centocinquesimo Marco Reiss Marco Reiss Silurato nel bancino Mamma mia Bel passaggio di Lewandowski Reiss Finalmente Bucca le mani di Silico Con bella rete Reso a terra Al centocinquesimo 2 a 1 Mamma mia Finisce il primo tempo supplementare Per ora Stiamo mantenendo il vantaggio Nonostante la superiorità Nei tiri avversaria Ma c'è Un signor portiere in porta Neuer Grandissimo portiere Per Reiss Reiss Il tiro di Reiss Parata dal portiere Mamma mia Bella parata Però Reiss Poteva approfittarne meglio No No Grande Neuer Grandissimo Neuer Grandissimo Neuer Vai così Grandissimo Neuer Vai Dai cazzo Dai cazzo No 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 Dai Porca troia Porca troia Porca troia Porca troia Buateng Porca troia Buateng Punizione Punizione Dai dai Da lì si può segnare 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 Si che si può segnare Da lì si può segnare Vai Robbe Tiro tu Tiro tu Tiro tu Cazzo Al cazzo Tiro tu Eh no Il rigore No Forca Vacca Sangue freddo Sangue freddo Sangue freddo Sangue freddo Sangue freddo Royce Sangue freddo Sangue freddo Grande Vai Neuer Vai Neuer Vai Neuer Si Neuer Si Neuer Non esultiamo Non esultiamo Non si esulta Non si esulta, non si esulta, non si esulta. Vai Lewandowski, vai Lewandowski! Porca droga! No, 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 no! Vai, Robert! No, Robert! Li muerta cia! Vai, Neuer, vai, Neuer, para! No, no, Neuer non l'ha parata, non l'ha parata! Porca vacca, Svizzera! Porca, vai Gundogan, vai Gundogan, vai Gundogan! Ma perché tutta me? Che palle! Che palle! E nooo! E nooo! E nooo! E nooo! E nooo! …